Sono all'interno della mia automobile e queste sono le luci di Natale, visto che si sta avvicinando il Natale. E se vi dicessi che è possibile gestire le luci del vostro albero direttamente dalla vostra auto, come si fa? Vi faccio vedere, questo è il display della mia auto. Ho scaricato l'applicazione per dire andiamo a cambiare colore e qua possiamo vedere le lampadine cambiano colore. Vogliamo mettere una cosa più natalizia, selezioniamo scene, l'albero di Natale. Tutto questo è possibile grazie a questo dispositivo. Ora andiamo a scoprirlo insieme. Salve amici e bentornati sul canale Charlie. Oggi voglio parlarvi di un dispositivo veramente molto interessante. Atoto CB6, adattatore CarPlay, Android Auto da cablato a wireless e molto altro. Intanto che significa? Che se avete un vecchio telefono che non si collega in maniera wireless, quindi senza fili, alla vostra auto, grazie a questo dispositivo da cablato lo renderete wireless. Ma come ho detto c'è qui dentro veramente molto altro. Andiamo a vedere insieme tutte le caratteristiche principali. Abbiamo all'interno un sistema Android 13 con una RAM da 4 GB e una ROM, quindi memoria interna da 64 GB. Supporta il Wi-Fi 2.4 e 5 GHz, Bluetooth 5.0. Possiamo inserire una micro SD da 128 GB. Cosa molto importante che ha questo dispositivo, che lo contraddistingue da quelli che finora ho testato, è che qui abbiamo il GPS integrato. Quindi questo significa che possiamo verificare in tempo reale dove si trova la nostra automobile e avere anche una cronologia di tutti quanti gli spostamenti. Abbiamo anche la possibilità di inserire una SIM dati 4G LTE e all'interno abbiamo un assistente intelligente che sfrutta ChatGPT che si chiama Drive Chat. Quindi collegando questo dispositivo al display della nostra auto trasformeremo il display in un vero e proprio tablet Android completo. Ora andiamo a scoprire insieme tutte quante le funzioni. Una volta che colleghiamo il dispositivo alla nostra auto, questa è la home che naturalmente possiamo andare a modificare. Queste sono tutte quante le applicazioni che possiamo scaricare. Vi ricordo che all'interno abbiamo Android 13, quindi possiamo veramente scaricare infinite applicazioni. Torniamo alla home. Allora, per il momento ho scaricato Netflix. Queste applicazioni video si possono utilizzare anche mentre stiamo guidando. Naturalmente quello che vi raccomando è che se guidate non vi mettete a guardare Netflix. Facciamo partire Tyson. Qualità video veramente eccellente. E l'audio lo sentiamo attraverso l'impianto stereo dell'automobile. Qui abbiamo la barra multifunzioni per fare diverse cose come tornare alla home. Abbiamo detto, vediamo Prime Video anche. Ti facciamo partire anche qui una cosa a caso. Riproduci. Pubblicità. Vabbè, Prime Video comunque funziona, vi risparmio la pubblicità. Torniamo alla home, andiamo anche su YouTube. Attualmente io ho inserito una mia SIM dati, ma possiamo anche fare lo spot col nostro telefono. Cerchiamo un canale a caso per dire Charlie, proprio un canale YouTube così tanto per vederne uno. Eccolo qui. Ok, mi raccomando, se non l'avete fatto iscrivetevi e facciamo partire un video. Ma state per caso cercando una telecamera di sicurezza Wi-Fi, risoluzione 8 megapixel, 4K o HD, alimentata a batteria ma soprattutto con un angolo di visione di ben 180 Qui possiamo veramente andare a giocare con i menu e tutto quanto. Torniamo indietro sempre utilizzando la barra multifunzioni, possiamo tornare indietro quindi all'interno dell'applicazione o tornare alla home. Vi faccio vedere una cosa molto carina, questa applicazione che abbiamo già trovato installata. Grazie a questa applicazione possiamo andare ad ascoltare le varie stazioni radio di tutto quanto il mondo. Aspettiamo che si connette. Qui abbiamo la mappa del mondo, andiamo all'altra parte dell'oceano, andiamo in America, andiamo qua per dire. Quindi possiamo ascoltare la musica di tutto quanto il mondo. Allora, barra multifunzione, torniamo alla home e naturalmente posso tenerla sotto e la posso andare a gestire da qua, quindi adesso la blocco. Qui ho Google Map, torniamo alle varie applicazioni che ho installato.
una cosa che faccio vedere LED per andare a cambiare il colore di LED al nostro dispositivo. Vi faccio vedere, quindi per dare anche una personalizzazione al nostro dispositivo. Un'altra cosa che vi voglio far vedere, andiamo nelle impostazioni, quindi naturalmente possiamo impostare la lingua italiana, andare a modificare data e ora, configurare il wifi, configurare il bluetooth, abbiamo tantissime altre impostazioni, abbiamo la versione, cosa molto importante, possiamo anche aggiornare il dispositivo tramite il wifi, quindi tramite una connessione dati. Adesso andiamo a vedere come funziona Drive Chat. Premendo direttamente il tasto sul mio volante, parlami del Colosseo. Il Colosseo, un'imponente struttura che domina il cuore di Roma, è uno dei simboli più celebri dell'antica Roma. Conosciuto ufficialmente come Anfiteatro Flavio, il Colosseo fu commissionato dall'imperatore Vespasiano nel 72 d.C., una delle più... Raccontami una storia per bambini. C'era una volta, nel cuore di una foresta incantata, un piccolo coniglietto di nome Timmy. Timmy era diverso dagli altri conigli della sua famiglia, non perché avesse orecchie più grandi o un codino più soffice, ma per la sua curiosità infinita e il... È lunga, giorno, molto mentre lunga. il sole brillava luminoso tra i rami degli alberi. Raccontami una barzelletta. Questa funzione non l'ho ancora provata, vediamo, Mi dispiace, al momento non supporto questa funzione. Se desideri posso raccontarti una storia o assisterti con comandi per il sistema di infotainment del veicolo. Ok. Fammi sapere come posso aiutarti. Perfetto, non racconta le barzellette che da un certo punto, considerando le barzellette di Google e di Alexa, devo dire che è un bene. Ora andiamo a vedere come utilizzare il modo classico, quindi CarPlay o Android Auto. Quindi ci spostiamo tra le varie applicazioni, andiamo su Speed Play. Io ho collegato un iPhone, quindi in questo caso ho CarPlay. Quindi questo è il CarPlay classico con tutte quante le impostazioni. Per tornare invece al dispositivo, quindi all'interfaccia del dispositivo, vado su Car e qui ho tutte le applicazioni del dispositivo. Nel mio caso, avendo un iPhone e avendo già CarPlay wireless, non avrei bisogno di questo dispositivo perché il mio telefono si collega in automatico alla mia macchina. Ma come abbiamo visto, grazie a questo dispositivo, oltre alla versione classica di CarPlay, ho veramente una serie di altre applicazioni che possono veramente essere molto interessanti. Ora facciamo una prova e vediamo quanto ci impiega a collegarsi quando salgo in macchina. Quindi spengo la macchina, sfilo la chiave, vi vado ad infilare la chiave, qui va bene, premiamo ok. Naturalmente come prima cosa riconosce il mio iPhone, quindi CarPlay. Intanto vediamo che il dispositivo inizia a lampeggiare ed è pronto. Quindi abbiamo visto che la connessione è veramente veloce. Ora andiamo a vedere una funzione molto importante che è quella del GPS. Quindi sia da telefono che da computer possiamo aprire questo link, naturalmente dobbiamo registrarci. Questa è la mia posizione in tempo reale. Se vado su Report, faccio Show, posso andare a vedere una serie di informazioni. Se vado su per dire Chart, Speed, qui mi dà un grafico della velocità, che è molto interessante, e se vado per dire su Replay, Show, mi fa vedere gli spostamenti. Se vado a premere il play e vado un pochettino avanti, mi fa vedere come mi sono spostato. Quindi devo dire è molto precisa e molto accurata. Ora vediamo cosa ci è stato dato all'interno della scatola, perché non abbiamo parlato. Questa è la scatola, all'interno ve la vado ad aprire. Innanzitutto qui leggiamo va bene il brand Atoto e il modello CB6. Vi vado ad aprire la scatola. All'interno troviamo una SIM card di prova, io ho inserito la mia, libretto delle istruzioni, ma basta scansionare il QR code e possiamo scaricare il manuale direttamente in italiano. Poi abbiamo i cavi per andarlo a collegare, abbiamo sia USB tipo A, USB di tipo C,
ossia come nel mio caso USB tipo C, USB tipo C, o quest'altro cavo se abbiamo un display esterno, quindi possiamo collegarlo anche a un display esterno e naturalmente qui c'è l'alloggio del nostro dispositivo. Eccomi qua, sono in una strada privata, quindi non ci sono macchine, una strada sicura. Questo per farvi vedere che anche mentre sto camminando è possibile guardare il video, quindi grazie a questo dispositivo il video non viene interrotto. Naturalmente la mia raccomandazione è sempre quella di, metto anche la cintura che stiamo per arrivare sulla strada principale, la mia raccomandazione è sempre quella di non guardare video mentre si è alla guida, ma massima attenzione mentre si guida. Vi faccio vedere che posso alzare il volume da qui. Ok, a breve finisce la strada privata, quindi a breve finisce anche questa piccola prova di video in movimento che non viene interrotto mentre guidiamo. Bene amici, eccoci giunti alle conclusioni. È circa una settimana che sto testando, che sto giocando con questo dispositivo e devo dire che mi piace molto perché si collega subito al mio iPhone quando salgo in macchina e perché non si è mai disconnesso o scollegato mentre ero in viaggio. Mi dà la possibilità di avere, oltre al mio CarPlay classico, una serie di applicazioni che normalmente con il mio iPhone non potrei avere. Quindi sicuramente lo consiglio a tutte quelle persone che passano tantissimo tempo in macchina. Come sempre nella descrizione del video vi lascio il link per andare a vedere il prodotto. Se non l'avete ancora fatto mi raccomando iscrivetevi al canale. Ci vediamo al prossimo video, a presto e buon viaggio Flavio!